In Europa ci temono, hanno paura perché quando c'è da giocare seriamente Volevo vedere se l'altro giorno era una finale Siamo andati vicino, hanno trovato il tiro, il tiretto Attenzione, in Europa ci temono Loro sanno che non è bello prendere l'Inter Ridi, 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 ridi Stella, tu ridi, ridi In Europa ci temono Attenzione, attenzione però Non ce ne frega un cazzo, testa al campionato, testa alla Lazio domenica Testa domenica alla Lazio, non ce ne frega un cazzo per ora della Champions Per ora